dimmi tutti qua, forza! I bambini disegnavano mentre che facevano la tarantella, mentre facevano i balli, dopo avevano un'ora per disegnare quello che ci piaceva. E noi vedevamo in questi disegni che loro mettevano sempre i carretti siciliani. Allora io insieme alle mamme, insieme allo Cicero, ci siamo messi d'accordo per prendere questi carri e fare insieme a loro questa festa, sia per il quartiere, sia per noi e sia per i bambini, che possa cambiare veramente la rinascita dello Zen, che porta fortuna veramente al quartiere. Io mi auguro, perché ci sono tante persone per bene in questo quartiere che ne hanno di bisogno, di sentirsi dire delle cose belle, no sempre il male. Abbiamo preparato questa settimana questa manifestazione con i bambini che si terrà all'interno del quartiere Zen e che i bambini balleranno questa tipica tarantella siciliana e con tamburelli, carretti siciliani, tipici carretti siciliani. Noi mamme abbiamo cucito questi vestiti, siamo delle mamme che attingiamo veramente a fare giocare questi bambini in questo quartiere, perché insomma il quartiere non promette niente di buono e anche in questo abbiamo voluto mettere un simbolo cristiano, che è la Madonnina. Oggi facciamo la tarantella siciliana con i bambini del gruppo Padre Gallizzi. Già è quasi 2 mesi che organizziamo questa tarantella. Oltre a fare ballo, canto, facciamo laboratorio, ci divertiamo a fare il teatrino o a fare diverse attività come la corsa dei sacchi, a giocare a pallone, come 2 giorni fa che abbiamo giocato a calcio, o facciamo i tornei di pallavolo, dipende cosa ci va di fare. I bambini, anziché di stare per le strade magari a saltare fra pietre, strade rotte o magari anche qualche macchina rotta, ci riuniamo tutti qua, questi bambini iniziano a giocare, stanno con noi, imparano anche a socializzare, a giocare per bene insieme a tutti gli altri bambini, insieme a noi mamme. E noi siamo strafelici di questa associazione, perché permettiamo a tutti loro e anche a tutti noi di passare delle belle giornate, a giocare tranquillamente, con serenità e con tanta gioia.